welcome to monte amiata bike park una gravity school col zio luca masserini tanta gente sole fa freschetto terreno topo che ci facciamo per prima tizia ma io direi che faccio un caffè mi hanno detto che su in cima al bar su in cima fanno un grappettino niente male la grappa si prima di iniziare è ideale dai ci vediamo sui percorsi a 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 o a arr ha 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 Via Non me la ricordavo qua com'era Minghe Sulla roccia ma è scivolata Sulla roccia ma è scivolata Sulla roccia ma è scivolata Non mi ricordavo così? Sulla roccia ma è scivolata Sulla roccia ma è scivolata Maronna mia Sulla roccia ma è scivolata Sulla roccia ma è scivolata Bastone di merda Un po' le mani accusano Sulla roccia ma è scivolata Sulla roccia ma è scivolata Sulla roccia ma è scivolata Minghe Sulla roccia ma è scivolata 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 questa la froggy la froggy ci andiamo a fare la froggy che prendono tutti viaggi nell'iperspazio con questi salti con a tiziano davanti che vola e l'interstellar mamma mia e la froggy pure ce la siamo portata a casa spettacolare ragazzi montamiata rejack più froggy con la tiziano i cazzari che non ci sono siamo in due i superstiti gli ultimi superstiti e via